La levatrice. Mi ha consegnato tutto rosso, rosso come un coniglio appena spellato, alla giovane vicina che l'aveva assistita durante il parto. Parto del resto facile, essendo io il sesto dei figli. La pièce teatrale Il muro incinto su Muru Prinz, ovvero Costantino Nivola in scena, tratta dal libro autobiografico Memorie di Orani dal drammaturgo Paolo Pupa e messa in scena dalla compagnia Bocche Teatro, ha chiuso il ricco programma di celebrazioni promosse dall'Assessorato Comunale alla Cultura di Nuoro e dalla Regione per il 150° anniversario della nascita del poeta Sebastiano Satta e il 50° della costruzione della piazza a lui dedicata, concepita e realizzata da Costantino Nivola. Ad interpretare la figura di Nivola l'attore e il regista Giovanni Carroni, con le scenografie e i costumi di Marco Nateri e le musiche originali composte ed eseguite dal maestro Battista Giordano. Un Nivola che torna dall'Ade e dall'aldilà per narrare la sua storia di uomo e di artista, ma anche quella del suo paese di origine, Orani, che nella narrazione dello scultore assume un carattere mitico, così come tutta la Sardegna degli inizi del Novecento, ancora immersa in una cultura premoderna. E nel monologo, magistralmente interpretato da Giovanni Carroni, diventa centrale la poetica di Nivola con la figura del grembo materno, la pancia di Sumuru Prinzu, il muro incinto. Amo la Sardegna, sì. Il muro panciuto della casa nascondeva sempre un tesoro, il pane piatto e sottile che si gonfiava al calore del forno, promessa che la nostra fame sarebbe stata appagata per sempre. Allo stesso modo la donna incinta nasconde nel suo grembo il segreto di un figlio meraviglioso, scrive Nivola nella sua autobiografia. Una rappresentazione teatrale che ha voluto rendere omaggio all'ideatore di piazza Sebastiano Satta, uno dei luoghi simbolo non solo di Nuoro ma dell'intera Sardegna. Una serata che è stata conclusa dal coro di Nuoro, diretto dal maestro Giampaolo Mele, che ha interpretato alcuni brani del suo ricco repertorio.